Ok, ok, vai Randall, vai Randall, non pensa a nessuno, Randall Mo devi scappare, devi scappare e non mi fa incazzare, vai Randall, non mi fa incazzare Mannaggia Scappa Randall Ehi, ciao a tutti ragazzi, eccoci ritornati su Deadlight Finalmente, finalmente siamo usciti dalle fogne Ah, non ne potevo più del ratto Quindi vediamo ora cosa ci aspetta fuori dalle fogne Quindi proseguiamo la storia La porta è chiusa a chiave, oddio iniziamo bene ragazzi Allora, ho già capito tutto, molto probabilmente con la fionda Dovrò scassare sto vetro, forse Yeah ragazzi, avete visto? Uh Oddio, credo di non essere solo Eh Randall, ci credo che non sei solo Aggrappati qua Però vorrei vedere un attimo di qua cosa c'è Ma sicuramente niente E io non scenderò più da questa corda ragazzi, veramente, non scenderò più Voglio fare tutto il gioco Eh, diciamo su questa corda Cioè, guardate lì che casino Questi mi devastano Se scendomi No Ma che cacchio fai Randall? Non voglio Basta correre, non voglio più scappare, veramente Che cazzo? Eh, che cazzo, veramente Salta qua sopra Salta qua sopra, ti prego Ok, ok Calma, calma, riflettiamo Questi vanno di qua Io Me ne scappo qua Ok E poi un mega salto ci vuole qua Da Randall, mi raccomando, non cadere Questi ci spezzano Ci mangiano Uno, due Lo sapevo ragazzi Lo sapevo Randall, saliti, prego Come faccio ad saltare lì Randall? Chiamiamoli un po' Ma qua si può salire No, che cacchio fai? Vabbè, sì, sì Ma io li chiamo tanto Poi arrivato qua E adesso fammelo fare un mega salto Qua ci muoio Ma no Questi Salto qua sopra Ragazzi Non riesco a fare un salto così Mi rendete conto? Ah ok Grande Randall Ci siamo salvati Randall Dio li perdonerà Oppure no? Ma direi di sì, dai Dio è grande E quindi Perdonerà Gli zombie Forse Un cadavere Un cadavere Stiamo attenti Ma questa è casa nostra? No, ma io non voglio uscire là Non voglio uscire là Oh, è caduta Si può chiudere la porta? Vabbè, io me ne scendo Poi si vede Andare Sbrigati Chiuri No Chiuri sta porta per favore Bravissimo Ora Sì, ma ora È un casino, raga E come faccio qua? Cioè, guardate quella dove sta E io mo Sono bloccato qua sotto, ovviamente No, quella mi Cioè, quella mo mi devasta Lo so Non mi fa neanche salire Ne sono Si è svegliato questo Quanta gente siamo Qua sopra Levati Ah, cioè Guardate qua Dove dove usci, raga Forse però, eh Wow, un bellissimo Mega salto Qua me lo fai per bene Senza cadere Per favore No, non me lo vuole fare Randall Il salto per bene Però ora sì Ok, Randall Ti prego Basta Scappiamo da qui Speriamo che non perde Diciamo che non si stanca Sennò qua alla fine Cadiamo E ci devastano Ok Ora qui Pure se cado Dovrebbe andarmi bene Forse Salta Grandissimo Grandissimo Entriamo qua dentro E basta Ma non esco più da qua Oddio ragazzi Uh Devi scendere Randall Oddio Oddio Salta su questa Cazzo di casa No Sì Ok Oh sì Ragazzi L'abbiamo Oh Oddio No Non ci sto capendo più niente Ragazzi Non ci sto capendo più niente Devo scappare Salta Ok Di qua Sfonda Sfonda tutto Sfonda tutto Sfonda tutto Usa la fionda per interagire con gli oggetti fuori portata Ok Quale oggetto? Ma come mi fai salire? No Sì Mi devo aggrappare Ok E qual è il soggetto fuori portata? No Non testa a quello No No Ah Antifurto Ragazzi Ok Tutti quanti vanno lì Ma questi non vanno lì Io me ne vado Dai Ti prego Salta qua sopra Bravissimo Randa Dai Dai che ce la facciamo Dai No Ok Vi lasciate un po' in pace zombie per favore La casa sull'albero No Sali qua sopra No ragazzi Sali là sopra Oddio Sì Per fortuna Una tacca di vita Vi rendete conto Oh Questa è la casa sull'albero del ratto Questa deve essere la moglie del ratto Oh l'ho capito Il ragazzo viene qui per ricordarsi sua madre Ok È un ricordo questo? Ehi Dai Non voglio più scappare Veramente Oh ma che ti succede? Shannon Lydia E qua non mi dè niente Una bellissima arma Non me la dai? Eh non me la Oh che cos'è qua? Ok ok Allora Mega super salto Qua ci sta bene Ok Sembra una sparatoria Devo trovare il ragazzo E in fretta Troviamolo Troviamolo In fretta però Oh l'ericottero Ragazzi l'ericottero Dovete uscire le vostre case Uuuuh No Randall Tu mi fai ammazzare qua Lo so mi fai ammazzare Vedi che fai Randall Forse ho sbagliato io però Perché dovevo stare fermo su quel camion A tirarli con il fischio Come fa lui con le provocazioni E poi dopo saltare Invece mi sono buttato nella mischia Ok Va bene Sembra una sparatoria Devo trovare il ragazzo In fretta Guarda qua Ragazzi Qui c'è sempre Lo zampino del ratto Sempre lui Non si può salire qua Io come faccio? Come faccio? Mi stanno inseguendo tutti qui No no Ragazzi è la fine In la fine Come faccio? Come faccio? Però ho visto un ingranaggio lì Ho visto un ingranaggio E penso che posso interagire con qualcosa Ma con cosa? Non lo so Ripetiamo È veloce Adesso basta Randall Dammi un indizio Per favore Ok scappa Abbiamo capito che c'è un elicottero Che ci vuole sparare Penso Vediamo qua cosa c'è Avevo visto qualcosa Oh sì Ok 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 Oh che Randall che guida Mi fa guidare Sì Quindi Le investo tutti In zombie Se mi fa guidare Veramente Dai che li spezziamo Grandissimo Randall Stai facendo tutto da solo E sei anche Capputato Randall Eh Mo vengono tutti qui Ehi Idiota Sì dico a te Ti sei ficcato da un bel pasticcio Adesso di sì Intenzione di rimanere qui dentro Tutto il giorno Alta un sguardo Chi sei? Adesso non importa Forse tu puoi ragionare La scala di incendio Del tattuccio dell'auto Non è un'altra Cittacione Ci siamo capiti? Eh Ti aspetto sotto Questo mi sta Dicendo Troppe Pronte parole Sarà Per caso Il figlio del ratto Eh Se lui Veramente Io lo dirò al padre Vabbè Tale padre Tale figlio Non mi dite che mi mette Alla prova anche il ratto Che veramente Chiudo tutto Ok Qua sembra tranquillo Ma vado a vedere lì sotto Che c'è Eh Sali Oh ma che È il figlio Da dove sbuchi fuori Sei pazzo? Sì È il figlio del ratto Tuo padre è in pensiero per te Non avrei dovuto usare la radio Ci avranno sicuramente sentiti Chi? Dobbiamo andarcene da qui Oddio Corri Andiamocene Eh sì Corri Andiamocene Ma dove? Dove ne devo andare? E così si è fatto una mima Non mi dite che devo scappare dall'elicottero Che mi uccido Tuo padre vuole che torni Vabbè Nasconderci come lui Odio la carne di ratto Nessuno può sopravvivere Mangiando carne di ratto Volevo cercare un po' di cibo Ma mi hanno preso di sorpresa Perché? Perché ti sei lasciato sopra A fare delle emozioni E sei andata a trovare Tua madre Giusto? Mia madre? Mia madre? Eh? No No Come fai a saperlo? Merda Eccoli che tornano Corri Corri più in fretta che puoi E non voltarti per te Nessun motivo Ok corriamo Corriamo Io Questo livello Lo vedo un po' Brutto Eh Vaffanculo Andan Mo' mi iniziano a far scredare Mi ha messo la prova Il ratto Mo' anche il figlio Basta scappare Non voglio scappare più Cioè non voglio più scappare Veramente Basta Ok siamo dentro Io scappo E poi Sì sì E poi Dove mi arrampico qua? Corri se non vuoi morire Eh certo Ma dove vado qua? Ok Ok Va bene Ma poi che succede? Uh Ah Forse hai capito Forse Vediamo Vediamo Ok Oddio ragazzi Basta Basta scappare Stiù Scendi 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 ranga Nemico rilevato Oh Io mi nascondo qua E poi si vede Corri ranga Allora Se mi trovano con quella luce Sono fottuto Le rete di sì Quello si aspettano proprio che io esco Ci proviamo ragazzi con una super rincorsa come si deve? Sì Ma vaffanculo Allora Molto probabilmente ho capito Perché io sono un pro Devo fischiare a quello zombie Farlo venire da me L'elicottero lo spara E sicuramente si sposterà E non guarderà più là Speriamo Speriamo bene Ok Saliamo qua Slug No ok Slug a sdang Ora qua sopra L'elicottero sta lì Pronto ad uccidermi Chiamiamolo zombie Ok Perfetto Ora devi andare Prego da qua Ciao ciao Avevo capito tutto Eh ragazzi Avete visto Uh Medikit Vabbè no È pieno quindi Sì Direi proprio di sì Che beh È troppo veloce per me Io ma come faccio Sì di qua Oddio santo Ok Ok Allora Aspetta Qua sicuramente Spunterà l'elicottero Ah non spunta Nemico rilevato Vaffanculo Salta Randall Questi Ci uccidono No ma Ma perché Perdi tempo Così Ma Lo ammazzo A questo Randall Lo ammazzo Ce l'avevo fatta Ragazzi Ce l'avevo fatta Se quel Randall Non si è spostato A sinistra Riproviamoci Eh nemico rilevato Abbiamo capito Buttati E scappa Ora non ti fermare più Ti ammazzo Randall Ok vai Vai Randall Vai Vai Randalluccio Sali su questa Scala Scappiamo Scappa Randall Sali Su Sbrigati Ora salta Oddio Santo Ma perché Mi fate fare Ste cose Mo se mi fate Ripetere da capo Ok io sto qua Non mi muovo Più da qua Ok Io non mi muovo Da qua Ora cosa dovrei fare Ah Saltare su qualcosa Ok Ok Poi Qua sopra Va bene No Ok Perfetto Giù Ora qua Ok La prendo la corrente Ma come si deve fare Ragazzi Come si deve fare E' tutto scemo Sono scemo anch'io Lo so Però E' lui E' lui che non mi dà indizi Quello è il problema Ok Qua ci siamo Ok Qua ci siamo Ok Qua ci siamo No Qua Qua l'unica soluzione E' buttarmi Eeeh Randall Ok ragazzi Ci siamo Cazzo Cazzo Devo trovare Quel ragazzo Non ha speranza Tutto da solo Ok Randall Non prendiamo Una scossa Ok Sali Perfetto Speriamo che l'elicottero Ha finito Di rompere le palle Io mi butto Elicottero Ci sei? Lo so che ci sei Nemico Rilevato Sali Randall Questo ci spacca Buttati Mamma mia Ragazzi Si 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 Qua mi devo accupacciare subito Ok Ok Qua non mi puoi fare niente però La scaletta che ci divasterà La scaletta che Deciderà il tutto Scappa Scappa Si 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 Scappa così Randall Che fai Randall Ma che succede No Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta ragazzi Ok Una grandissima accetta da pompiere Era proprio quello che volevo Ragazzi Per un soffio Quello non mi prendeva Con Con La mitagliatrice Mamma mia Rompi sto cosa Scassa tutto Zombie Vieni qua che ti aspetto O lascia adesso Che fai Stacca sdung Oh E ora rifinisco E ora toccherò anche a te Muori Bam Ok basta Qua si può chiudere Non chiudiamo Non fa niente Però basta L'elicottero Per favore Ma che vuoi qua Ti spacco Prendete a lui Non a me Ok qua sto bene Vieni qua Vedi che ti spacco Bam Uh si Buttati giù Maledetto ragazzino Eh si Mi stai facendo Proprio perdere tempo Basta Scappare Lo sapevo Quei cazzo Di scatoloni Mi hanno fatto Perle tempo Maledetto Maledetto Lui E il padre Questo Randall Mi sta facendo Incazzare Tantissimo Ragazzi Non si sbriga L'elicottero Ci devasta Ragazzi Ci devasta Sta anche a perdere Energia Calmati un po' E basta Ok Ok Tu vattene A fanculo No Maledetto Randall Maledetto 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 Randall E anche E anche il figlio Del ratto Maledetto Basta Maledetto Ce la farò Ragazzi Ce la farò L'elicottero Non ci fa paura Mettiamoci qui Tu Vattene a fanculo Ok Mettiamoci qui Aspettiamo Ok Ok Vai Randall Vai Randall Non pensa a nessuno Randall Mo' devi scappare Devi scappare E non mi fa incazzare Davide Randall Non mi fa incazzare Mannaggia Scappa Randall Mi sta facendo incazzare Randalluccio Lo sapete che mi sta facendo incazzare Tantissimo Ora Basta Dobbiamo Riuscirci Randall Salta questi scatoloni Ok Grazie Dio Grazie Dio Grazie Grazie Dio Non abbiamo abbastanza carburante Torniamo alla base Andatevene via Mi ha fatto incazzare tantissimo Randall Randall Me la pagherai Anche tu Tu Il figlio di ratto Ratto Tutti Sto bene Conosco bene Questa zona Ok ragazzi Io finisco qui Questo episodio Che Devastante Anche Questo Perché comunque Mi hanno messo di nuovo alla prova Non ci posso credere Veramente Comunque Ci sentiamo Al prossimo video Ciao a tutti ragazzi